16 ottobre 2016, forse l'ultimo e il penultimo giorno di ottobrata romana. E poi siamo a un clima abbastanza fuori stagione, non fa freddo, supera i 20 gradi a quest'ora nel pomeriggio. Poi hanno detto che fine settimana ritorna un clima adatto alla sua stagione e autunno. Sono nel sentiero da me preferito perché questo sentiero è a forma di culla, si trova a Cabiate e sto andando a piedi al laghetto della Mordina. Probabilmente questo stagno lo chiamerei, sarà asciutto perché è parecchio tempo che non piove. Comunque è molto bella questa passeggiata perché non c'è gente, si può camminare tranquillamente, ci sono pochi cani, e invece in certe altre passeggiate dove vado a farle nel pomeriggio o ci sono le biciclette o c'è un via vai continuo di cani che continuano ad abbaiare. Invece qua è un bosco abbastanza tranquillo, si trova nel parco della Brughiera a Cabiate, prima di Mariano Comense. E anni indietro venivo spesse volte qui. Poi ho cambiato, ho girato laghi, Lago Maggiore, ho girato diversi laghi della Lombardia, però ogni tanto, che bello quel raggio di sole che entra in questo sentiero, un raggio di sole, sembra un raggio di speranza, come è fatto, come iniettato sul terreno. Ecco il sentiero e tra poco raggiungerò un ponticello sempre in questo parco. Devo dire che ci sono 5 ponticelli che conducono ai laghi. Ci sono 3 piccoli stagni. Chiamerei piuttosto la parola stagno perché sono piccolissimi. E allora, il laghetto della Mordina e il laghetto Azzurro e la Zocca di Pirutin, che è un altro laghetto, sempre nella Brianza. Vi saluto e forse queste volte la fotografia è stata un po' monotona, però vi faccio vedere prima di chiudere il mio YouTube, aumento la velocità. Per terra ci sono le castagne, i ricci, è bene, proprio la stagione, siamo in ottobre. Ecco, sto arrivando al ponte e questo è il secondo ponte. Devo seguire il tragitto numero 4. Se cambio il tragitto numero 5 vado a finire a Meda in un'altra zona. Ecco il ponte, che bello, con gli alberi che hanno cambiato le foglie di fianco, proprio autunnali. Siamo al ponte del parco della Brughiera. Leggo in alto, c'è scritto tutto, si legge bene da YouTube e fotografo di nuovo il ponticello e lo percorro nella viabilità di un viandante, direi. Cammino benissimo e questi ponti qua, ecco qua, ponte, c'è scritto, è stato fatto nel 1980, non c'è sotto l'acqua, siamo in un periodo proprio di siccità autunnale. Vado avanti, proseguo il cammino, aumento la velocità, sto attento di non sbattere la testa perché già un'altra volta ho sbattuto la testa in alto e sono caduto per terra dal dolore. Ecco, vado avanti, proseguo, aumento la velocità. Qua bisogna stare attento alle radici perché questo percorso qua, pensate che questo percorso qui l'ho fatto anche d'inverno con la neve e col buio. Non avevo neanche la torcia da guardare per terra, però lo so talmente a memoria questo percorso. Ecco che bello questa parte qua ombrosa, si vede proprio i raggi di luce che entrano dalle foglie, superano l'idea di questo sentiero oscuro,
cioè è chiarito e reso chiaro da questi raggi di sole molto violenti che segnano per terra il segno vivace della luce. Ecco la panchina di riposo, vado avanti, però non voglio fare questo YouTube lunghissimo, verrebbe troppo monotono, però mi diverte. Infatti adesso c'è la panchina di sasso, ecco una panchina, qua c'è come un'area piccola di picnic e proseguo ancora, cammino in questo parco della Brughiera nella Brianza. Sono sceso col treno, sono comodissimo. Adesso vedo qui che cartello c'è scritto in fondo. Bosco del Crocifisso. Sì, qua c'è un bellissimo crocifisso in questo bosco dove predicano all'aperto il crocifisso. Infatti è chiamato Bosco del Crocifisso. Si legge, ecco qua che leggo da vicino, bene, crocifisso, laghetti, cascina Mordina, è una cascina che c'è in alto abbandonata, dove spesse volte io andavo. Ora mi avvio di nuovo e entro a far parte al terzo ponte, ne ho già superati 2. Questo chiudo YouTube.